E' l'Elas! E' l'Ela! Stai a Mistan! O' Cristo Paez! Sventura fu per me! Provida fu per me! Quando pari d'Alessandro! Io la selva di avventi dell'Ida, per lanciare le navi sull'onda gonfia del mare! Verso la stanza nuziale di Elena! La donna più bella, irraggiata dal sole dorato! Dolori e affanni ancora più pelosi mi stringono! Solo sua la follia! Ma la sciagura tutti ha colpito! Sulla terra che bagna il simoetto! Proventa! Nonni! Giovanni! Felicissima ecupa! Sopranda di ogni sventura! Cura, perché la tua lingua grida parole così tristiche? Sta uscendo ora dalla terra, pronta a durire quanto dice. Crono è felice, ma che se ancora vedi la luce del sole?